Ehi, qua mi fa? Ehi! Oh sì? Ma non ha detto? Perché sei Eda? Te ne do tanto come tu? Oh, Luca, mi facciamo? Passo, mi attendo? Passo, mi attendo? Ehi, un'attima, ma da onde? Suo! Volti! Scusa! Scusa! Oh ma cos'è che mi ha chiesto? Uno mi ha chiesto una cosa che mi ha chiesto... Questo è un frocio! Eeeeeeeh! Ma perché non... Non so, non so, non so, non so! Ma ehm, cara, cara, no, che mi stai frattando! No, non credo! Questa è frocio! Basta! Scusa! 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 Scusa!